Prendi i rampini, lancia razzi, mitra e pazzi allo stato puro Ecco cos'è questo gioco Sono due rampini No vabbè ma è assurdo Io Pogo e Cat ci siamo sfidati ed è stato spettacolare No ma che fa? Lasciami Lasciami No Mi raccomando lasciate un like e iscrivetevi Ma iniziamo subito Ho una palla intorno a me Come si gioca? Non lo so Oddio così si gioca Ragazzi ma c'è la musica, io ho messo zero perché la sento Sono due rampini No vabbè ma è assurdo Che figata Ragazzi qualcuno vuole incontrarsi Ci diamo Ragazzi no c'è il dono da caduta No Io con la balestra e dove non ci siamo Arrivo No no le fanno di scuola No ma che fa? Lasciami Lasciami No Oh distrutto mister Domi Io ti spacco Ma è bellissimo sto gioco Non mi vuoi eliminare Devo prendere il lanjarazzi È via No ti ho mancato No possiamo parlarne Possiamo parlarne Non sto cadendo Via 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 Aspetta aspetta che arrivo Aspetta che arrivo Lanjarazzi Oh easy Ti ho ucciso Domi Sono fortissimo Sono nel mio prime Sono risparmato Oh ho visto Poggo Via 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 Mi sono incastrato Aiuto Non giuro Non ci ho visto Niente È tipo Spider-man simulator Oh Ho visto che ci sono dei barili Ma che succede se uno gli spara contro Cosa? No Scusa Ragazzi sono troppo forte Dai Eh sì stai vincendo Stai uno kill sopra Ah Noi siete Ma donna fra E adesso Adesso dinti Ma hai fucilato Chi siete Atticino al cioccolato Kinder Ti vedo Arrivo No Eh vabbè Arriva sempre Ghetta Arriva sempre Ghetta Però ma tu sei venuto contro di me Io mi sono lanciato su Poggo Con tutta la cattiva Ma Poggio non c'era Eh sai perché non c'era Perché non ho fatto saltare in aria Vieni Oh bro No bro Uh Aiuto Ma guarda Ma abbiamo delle vite Oppure Non è infinito Vince chi fa più kills Ah Che ha più professional gaming E ti Oh Ok Mi hai cecchilato Adesso tra i yardo Adesso tra i yardo Stai già vincendo Non c'è più bisogno Quante sono? Eh la madonna 5 Capito No Eh lo devo fare 10 No non esisto Non esisto Minimo 10 Minimo 10 Minimo 10 Vabbè ma quello lì sta vivendo su Attack on Titan Sta tutto offrite i vostri cuori Ma uno che ha la modalità di Attack on Titan di Roblox C'ha 800 ore Che gli vuoi dire Davvero? No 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 Siamo lì No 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 Eh sì No no mi hai rubato la kill Poi vabbè Poggio ha fatto doppia Prima No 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 n'hai preso C'è chinato? Ma che mira c'hai ziii? E' chinato? Quando si va sotto una certa parte di mappa Si muore Non avevo dubbi che sto vivito Una cosa del genere Adesso vi faccio fuori instant No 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 niente Oppure io uso il macetto Sono pazzo Eh lo stavo per provare ma mi hai fatto esplodere prima Ok scusa Ti chiedo scusa Taglia raccolta Avevi una taglia addosso Per le troppe kill che stavi facendo Hai ucciso me non cat Ho vinto Prima round ho vinto io Ragazzi perché c'è un treno? Ma che mappa è? Ma è tutta in verticale C'è tutta dritta Senti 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 No Esatto No Ecco la minigun La minigun Come scusa? La minigun Avevi lo scudo non vale La minigun Eh vabbè ma così è troppo facile Sceso No mi sono incastrato No Ho fatto esplodere Ho fatto esplodere cose Ho fatto esplodere cose Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Vieni qua Guarda come corre Non rieprete mai Non era una pistola Era un cecchino Ragazzi Ragazzi No ragazzi No vabbè mangiamo i video Spumptechin Dove siete? Tu non hai vita praticamente Guardi No Mi sono fatto esplodere Ma sei basso? Si No io non so giocare alla mappa del treno E' un cazzino Io invece si Anche se Pogdong sta andando meglio Go Si buono Sono partito in un'altra mappa No No Niente Sono dei miei prime Ma la balestra è bruttissima È inutile Non serve a niente No bro io ti ho ucciso con la balestra E io no quindi fa schifo È fuori Oh Però la charade è più forte Esplodono cose La charade è leggermente più forte Io sono nel mio prime moment Si Pogdong sta dominando Dove siete? Vieni qua No bro Il treno è troppo vuoto come posto Aiuto Tu sei vuoto dentro l'anima fratello E tu dentro la testa E tu dentro la testa Un scemo Un scemo Ti spacco la faccia Dove siete? Arrivo Arrivo E me ne è volato E me ne è volato No Ti sono spawnato infatti In the face Non mi conosco Non mi conosci Come hai detto scusa? Ti sono spawnato in the face Spap Eeeh Raga non per dire ma siamo tutti praticamente agli stessi punti No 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 Devo vincere No Quello sta con l'American Oh Oh Eh vabbè Dai quanto sono io? Otto dai sono quanto Poggo Dai devo vincere Quanto tempo tengo? No Vieni qua Eh c'è lo spawn protection che non finisce più Eh si Vabbè non ci non c'ho parola No dai sono ancora pari con Poggo Nooo Non mi avrai mai Shinzo sa sa che io No me l'ho avuto Oh no ce l'ho io No ce l'ho io No ce l'ho io Mi scappa non ti fare uccidere Non vale soltanto perché voi state a più punti Bravo mi sono incastrato Oh Oh dai Eh vabbè ma non lo vedo neanche È diventato un ninja Gratulazioni signor Poggo Eeeeee Ok ma Ragazzi sono delle metropolitana What the Ma c'è una gru No voglio andare sulla gru Ma come? C'è il gru che è piccatissimo me Dove stanno i minion? Non Noee Incominciamo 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 Ma sono C'è anche la metropolitana Bella sta mappa Hai visto quando è bella Oh silence Sicuro bro Si è sparito Oh No Ok Vabbè io lo sto giocando Io lo sto giocando No hai Che scoppia Ho otto di vita Mi servono curi Non è che te lo dico a te No Che lo dici No Morto Valerie Venti No Sei morto dalla freccia Zitto Ah no era la freccia avvelenato con rallenti Heee Sim Tipo sul Madagascar No Ma la smetti di cercarmi Ovunque Letteralmente sto scappando per tutta la mappa Mi stai inseguendo C'è anche un'altra persona Non ci sono, sono io Mi lasciami stare Fammi giocare Aspetta, mi sto portando Katana, katana Tutto bene A te, questo è tutto apposta, hai capito? Hai capito, non farmi arrabbiare Scusa bro No, scusi niente Dove state a cercarmi? Dove siete? Dove siete? Chi lo sa? No Non vale Non posso scappare Non vale No È stata una sfida di mira Non ho parlato per tutto il tempo No, no Questa è stata una sfida Ti vengo a prendere a casa Ti faccio vedere il rampino Calmo, calmo No, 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 basta Basta No, no, vedo l'ombra di qualcuno Ah, era la mia ombra Voi siete? Chi lo sa? Ah! Uh! Surprise! Uh! Uh! Spatata, surprise! Non ci posso credere Mi ha fatto No, sei sopravvissuto No, dal Asludo Asludo Tutti e due Tutti e due Tutti e due Rappine Tutto No, no Non Non mi inseguire, stai inseguendo la persona sbagliata! E tu sei solo uno scemo! Oh, salve! Lasciami stare! Lasciami stare, ho detto! Tu e quei tuoi rampi di sporchi che me li metti addosso! Ok, oh, oh, balestra, balestra! Sì! Che è quattro! Non si spero! Ok, non scherziamo di niente! No, è finita! Ragazzi, dove siamo? Non lo so! Ma è una specie di fabbrica! Bravo, esatto! No, no, non ci... Ti ha salvato Poggo! Ti ha salvato! Ti ha salvato! Non mi ha salvato! No, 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 no! Voglio entrare nel mio Prime! Sembra di aver visto qualcuno qua sopra! Eeeh! No, niente! Troppo pazzo! Basta, ma ti scogli! Dove siete? Madonna! No, mi sono bloccato! Si è bloccato il mio personaggio! Spenso io, bro! No, eh, vabbè! Ma grazie mille! Mi hai sbagliato! Molto gentile! Apprezzo un sacco! Esplodi! Esplodi! Mi serve un'arma migliore! Ci stanno tutte quante le armi che non so usare! Sta cavolo di balestra a me fa schifo! Oddio, cos'era successo il mio personaggio! Si stava tipo sdoppiando! E' niente! E' niente! E' niente! E' niente! Questo gioco l'ha fatto lui! L'ha inventato lui, sto gioco! Sì, è me! Professional playing! Pistols! Come come c'è? Pistols! Pistols! Oh, oh, lo voglio! Questo lo voglio! No! No, no! Lo stavo per prendere! Io ti seguo! Ti stavo seguendo, fratello! Dai, dai, dai! Mi dica, mi dica, mi dica! Sì! No! Basta! Devo trasladare! L'avete voluto voi! No! Vabbè, con uno diviso ti sei salvato! Vabbè, l'avete voluto voi! Mi dispiace! Dove è stata? Sì, sì! Che vuoi fare, fratello? Eh, tu basta che vieni, ti faccio trio! Eh, fratello! Finché c'è la bolla attorno che ti protegge! Ma io ti ho detto! Innanzitutto, tipo così! Dov'è? Aia! Dov'è? No, no, no! Non esisto! Non esisto! Mi puoi cercare quanto vuoi, ma non ci sono! Ok! No! No! Adesso divento un attacco infattiato facile! A me la minigun fa cacare, non funziona! Ragazzi, adesso diventa un attacco ontario a un fan! Ho una spada e dei rampini! Sapete cosa significa? Shinzo Sasakeyo! No, no, no! Mi si attacca fatto a posso! Shinzo Sasakeyo! Shinzo Sasakeyo! Shinzo Sasakeyo! Non esisto! Non esisto! Veste del povero gabbiano! Non esisto! Aia! Aia! Scusi! Non lo faccio più! Dove sei? Ti avevo visto con uno sfondo di vita! Tee! Ok, ok, posso recuperare, con with calms and mamma miss Lasciami quella Non lo so come sono vivo, non lo so Sto impazzendo, sto impazzendo, sono fuori di controllo, sto andando in giro a caso Non mi fermo, non mi fermo Ho un colpo, devo cambiare arma Questa, vabbè, sono meglio di niente Aia, no Ok No, mi ha rubato l'arma No, sì, lo volevo No, no, no Eh, vabbè, vabbè, prendimi in giro Prendimi in giro, prendimi in giro Dove si vada? No, non ci credo Dov'è l'altro, dov'è l'altro, è sempre lì Io ho un plano dall'alto, perché io sono l'altro Vado dall'altra parte Bella battuta Ok Sto prendendo la vita No, no Hello, my friend Non mi ha sparato, stavo col razzo, lancia Non col lancia, anzi Era tutto al contrario, capito? No, no, no Ragazzi, però, sono 11 uccisioni E dai No, come devo fare Come devo fare È impossibile Non ce la posso fare Troppo tryharder No, non ce la faccio Ma dove vai? Ma dove mangio sto microfono? Mi hai sparato per primo Dove siete? Aspetta Non ce la è impossibile Non ce la si fa Questo l'ha inventato lui Il creatore di sto gioco Se ne deve andare Il creatore di sto gioco Il creatore di sto gioco